Parliamo di spettacoli perché torna il Jazz and Wine of Peace Festival sul Coglio, in programma a fine ottobre. Oggi è stato presentato il programma, i dettagli nel servizio di Francesca Terranova. Un buon bicchiere di vino accompagnato dalle note di una melodia jazz è lo storico Jazz and Wine of Peace Festival che dal 21 al 28 ottobre richiamerà sul Coglio migliaia di appassionati per ascoltare 20 concerti internazionali e gustare le eccellenze del territorio in nome della pace. A riempire di musica le cantine, le dimore storiche e le abbazie dell'area sopra Cormons fino alla Slovenia saranno anche quest'anno nomi di caratura mondiale insieme ad alcuni dei più interessanti protagonisti della regione. Ne citiamo alcuni in programma. L'anteprima del festival il 21 vedrà al Castello di Rubbia di Savogna il duo Milko Lazar e Massimo De Mattia. L'apertura invece sarà il 24 con il quartetto Avishai Cohen. The Bad Blues, i Saxophone saranno al Castello di Spessa il giorno seguente e i Miller's Tale a Villa Attems di Lucinigo. Poi Arild Andersen Trio a Villa Nachini Cabassi a Corno di Rosazzo. Attesissimo al Teatro Comunale di Cormons John Scofield Combo 66. Il 26 il violoncello di Reno Garcia Fons nell'abbazia di Rosazzo. Il 27 l'Art Ensemble of Chicago e Guests. E chiuderà il Moses Boy Exodus domenica pomeriggio alla tenuta Borgo Conventi di Farra di Sonzo.